5, 4, 3, 2, 1, vai! destra 6, 50, sinistra 6, 50, alla casa, sinistra 6, 50, sinistra 6, 80, a vista, destra 5, 80, destra 6 a rail, tieni, 50, sinistra 6, 80, sinistra 6, 50, sinistra e destra 3 all'elzebre, 80, a vista, all'elzebre, sinistra 3, in destra 3, in sinistra 4, sinistra 4, 80, sinistra 4, in destra 3, 50, destra 6, destra 6, in sinistra 6, 80, sinistra 4, 100, a vista, sinistra 3, tieni, in destra 4, 80, a vista, destra 6, al muro, 50, all'elzebre, sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3, 50, sinistra 4, in destra 6, in destra 6, 80, al cartello, sinistra 3, in destra 6, in destra 3, sul ponte, 50, destra 2, in sinistra 6, in sinistra 6, a vista, 50, sinistra 4, in sinistra 4, lascia, 50, sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga, in entra, sinistra 5, in entra, sinistra 5, in entra, sinistra 5, 80, destra 5, a vista, 50, sinistra 6, sinistra 6, 50, destra 6, 50, destra 6, 50, sul ponte destra 3 ok, 50 sinistra 2 sinistra 2 50 destra 4 lunga in sinistra 3 in sinistra 3 50 destra 6 50 destra 6 in sinistra 4 che finisce in 3 che finisce in 3 in destra 5 in destra 6 destra 5 destra 6 100 al palo sinistra 5 sinistra 5 in destra e sinistra 5 80 80 sinistra 6 al cartello a vista alla casa accendo sinistro e destro 50 50 destra 5 in sinistra 6 50 sinistra 4 in destra 3 lascia sporca in destra 3 sul ponte destra 3 sul ponte 50 ai cartelli destra 3 50 al rail destra 3 in sinistra 3 in destra 3 in sinistra 3 in destra 2 sporco in destra 2 50 a vista sinistra 3 due tempi due tempi 50 sinistra 3 50 sinistra 3 100 100 100 100 a vista destra e sinistra 4 80 al rail tornante sinistro al rail tornante sinistro 50 in destra 3 in destra 3 in sinistra 3 in sinistra 3 destra e sinistra 4 50 al rail tornante destro tornante destro in sinistra 6 80 a vista sinistra 4 tieni in destra 3 in sinistra 3 tornante sinistro 50 a vista al muro sinistra 5 50 sinistra 3 sinistra e destra 3 50 alle tebre destra 4 50 sinistra 2 sinistra 2 in destra 3 in destra 3 in sinistra 3 lunga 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 50 destra in sinistra 3 in al rail tornante destro tornante destro in destra 3 in sinistra 3 50 destra 4 in alla casa tornante sinistro tornante sinistro in accenno sinistro in sinistra 3 in destra 3 in sinistra 3 in al rail tornante destro tornante destro in accenno destro al tetto sinistra 3 50 destra 3 50 sinistra 4 50 sinistra e destra 3 sporca 80 a vista al rail tornante sinistro sporco a vista a vista al palo destra 4 50 destra 4 50 sinistra 4 in destra 3 50 sinistra 4 alla casa gialla destra 4 80 accenno destro ai bidoni ai bidoni accenno destro 100 a vista alla sbarra tornante destro sporco tornante destro sporco bravissimo in accenno sinistro 100 sinistra 3 alla casa 100 destra 3 al garage al garage e alla casa al garage destra 3 alla casa tornante sinistro tornante sinistro 50 sinistra 6 50 al garage destra 6 50 accenno destro 100 al cartello destra 6 100 al palo tornante destro tornante destro in sinistra 6 100 alla casa nascosta sinistra 3 50 a vista sinistra e destra 5 in sinistra e destra 5 e ancora in al tetto sinistra 3 al tetto sinistra 3 qui al tetto sinistra 3 50 sinistra 4 50 destra 4 al muretto 50 destra 4 al muretto 50 sinistra e destra 5 50 destra 4, in destra 4 50, sinistra 2 sinistra 2 qua sinistra 2 in destra 4 50, accenno sinistro a 80 a vista, sinistra 5 al muro in destra 5 80 alla legna, tornante destro tornante destro in accenno sinistro bravo 50, destra 4 80 alla stazionata destra 5 80, sinistra 4 sinistra 4 100 a vista, al cartello nascosto destra 2, in due tempi al cartello nascosto destra 2, in due tempi 50 50, sinistra 2 50, sinistra 2 50 sinistra 5 80 al welcome, destra 4 a vista al muro, sinistra 4 50 in destra 4 in destra 4 50 50 accenno sinistro in tornante destro al garage in tornante destro al garage in accenno sinistro 50 50, sinistra 5 50 50 tornante sinistro tornante sinistro 50 destra 5 100 a vista alla pianta tornante destro tornante destro tornante destro in sinistra 6 50 sinistra 6 in sinistra 6 e 50 poi sinistra 6 50 tornante sinistro 50 tornante sinistro 50 tornante destro 80 accenno sinistro 80 sinistra 5 80 destra 5 50 sinistra 6 100 destra 3 100 destra 3 50 accenno sinistro in accenno destro accenno sinistro in accenno destro 50 accenno sinistro 100 a vista a rail sinistra 3 in destra e sinistra 3 50 destra 3 fine prova 50 destra 3 fine prova